vogliamo raccontarvi una storia accaduta in una fattoria di un lontano paese oltreoceano, il polveroso e ventoso Kansas. Non è per niente facile la vita in una fattoria per la giovane Dorothy e per il suo inseparabile cagnolino Toto. Qui tutti sono impegnati, indaffarati a far sì che la fattoria funzioni, preoccupati che le mucche abbiano l'erba da mangiare, che qualcuno si preoccupi di mungerle ogni giorno, zia Emma controlla che le galline depongano ogni giorno le uova, e insomma, e nessuno ha tempo per dare bado alle sfrenate ed incredibili fantasie di una ragazzina che sembra avere in testa più domande che spighe di grano nell'intera piantagione. Fatto è che Dorothy e Toto, sconsolati, ad un certo punto si chiedono se vi sia mai un mondo dove loro due contino veramente qualcosa. Ed è così che Dorothy, pensosa, distesa sotto la grande quercia ai margini del grande cortile, non si accorge che il vento sta rafforzando. Le nuvole si fanno grigie, dense e minacciose e ad un certo punto si mettono a girare tondo e vorticosamente, trasformandosi in un terribile tornado. Se ne vola via, inghiottito da quel vortice senza fine. Zia Emma e tutti gli altri hanno fatto in tempo a nascondersi in cantina, ma Dorothy e Toto, ancora lontani, riescono solo ad arrivare in casa, quando di colpo il vento, ululando, la solleva e se la porta via. Quello strano e tranquillo luogo che sembrava deserto inizia lentamente a popolarsi di strani esserini. E quella che vedete con la bacchetta in mano è una strega, ma una strega buona. Non come quella i cui piedi spuntano da sotto la casa di Dorothy che il tornado le ha scaraventato sopra. Quella era la tremenda e cattiva strega del nord. Strega che teneva soggiogato
tutto il popolo dei mastichini. Fatalità, senza volerlo, Dorothy li ha liberati ed ora vogliono festeggiare la loro salvatrice. Il sindaco quindi emette un'ordinanza e con voce altisonante proclama che la festa abbia inizio. E zia Emma? Non starà in pensiero? Non è forse giunta l'ora di tornare a casa? Queste sono le domande che sovvengono improvvisamente a Dorothy. Ma lei non ha la minima idea di come sia giunta qui, anzi, non ha la minima idea di dove sia il qui e come fare per tornare. I mastichini la consigliano di recarsi al castello del mago di Oz. Lui sicuramente saprà come aiutarla. E come ci si arriva al castello? Seguendo la strada di mattoni gialli, ovviamente. Follow the yellow brick road. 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 La strega buona dal canto suo la invita a prendere le scarpette rosse, perché le saranno sicuramente utili. Ma la mette anche in guardia dicendole che la strega cattiva ha una sorella ancora più cattiva, che cercherà di portargliele via, perché esse sono magiche e molto potenti. Quindi dovrà stare molto, molto, molto attenta. Follow the yellow brick road, follow the yellow brick road, follow. Wizard of Oz, you'll find he is a wizard there was. If ever, oh, ever a wizard there was.
Cammina e cammina, quella strada sembrava non finire mai. Passa attraversando immensi campi di grano e il dubbio di essersi persa ogni tanto le sovviene, specialmente quando trova un bivio. Ma credereste mai che uno spaventapasseri possa parlare? E invece è stato proprio così. Devi andare di là, anzi, no, di là, le disse quello spaventapasseri che spuntava dal bel mezzo delle spighe dorate. E poi, oh scusa, io non so decidermi, sono senza il cervello. Dorothy allora, che era notoriamente buona e generosa, lo invita a seguirla dal mago di Oz, che sicuramente le avrebbe dato un cervello nuovo nuovo. Ma lo spaventapasseri non fu l'unico compagno di viaggio, trovò anche un leone senza coraggio e un uomo di latta senza cuore, che tuttavia ogni volta che si commuoveva le sue lacrime gli arrugginivano le giunture e si bloccava. I could while away the hours conferring with the flowers, consulting with the rain. And my head I'd be scratching while my thoughts were busy hatching if I only had a brain. When a man's an empty kettle, he should be on his mettle, and yet I'm torn apart. Just because I'm presuming that I could be kind of human if I only had a heart. Oh, I'd be in my stride, a king down to the core. I could roar the way I've never roared before. And then I'd and roar some more. I would show the dinosaurus who's king around the forest, a king he better serve. I'd be brave as a blizzard, I'd be gentle as a lizard, I'd be clever as a gizzard, if the wizard is a wizard who will serve. Then I'm sure to get a brain, a heart, a home, the nerve. We're off to see the wizard, the wonderful Wizard of Oz. We hear he is a whiz of a whiz, if ever a whiz there was. If ever, oh, ever a whiz there was, the Wizard of Oz is one. Because of the wonderful things he does. We're off to see the wizard, the wonderful Wizard of Oz. E così, i nostri quattro amici, accompagnati dal sempre felice e gioioso Toto, arrivano finalmente al castello del mago di Oz. My gown? Uh-huh. Jolly old town. Clip, clip here, clip
certain air of savoir-faire in the merry old land of Oz. Dopo aver faticosamente ottenuto udienza dal mago di Oz, i quattro amici si presentano al suo cospetto, ma si mettono a parlare tutti assieme, creando una grande confusione. Io desidero tanto avere il coraggio, ma il mago, spazientito, ad un certo punto urla: silenzio! Se parlate tutti assieme, come posso capire quello che dite? Scandite bene le vocali. It's supercalifragilisticexpialidocious. Even though the sound of it is something quite atrocious. If you say it loud enough, you'll always sound precocious. Supercalifragilisticexpialidocious. In the plane, and your loved ones might think you're insane, but the fact still remains, you in your own lane on a positive train, on your way to Disney World to ease pain. This ain't no game, the word Super Cali alone gon' be around till light years rain. And don't talk back till your parents know you better not pout. Love's about feeling good like Mickey Mouse. I got a more thing. Fragilistic, wear no lipstick, young girls. Yeah. Follow this song and you'll end up in a new world. Hispialidocious, Obi wrote this to let y'all know. We as youth gotta grow. As one voice, we can go where we gotta go and learn what we need to know. But we gotta show respect. See, I'm supercalifragilistic, it's Bialidocious. The diamonds on your boy will make you think that I'm atrocious. From under the seat to the jungle book, say this word in your dreams when you're better than Hook. And that's supercalifragilistic. Yeah, they call me supercalifragilistic. The world know I'm kinda supercalifragilistic. Tis cruising, yo, I'm supercalifragilistic. Yo, Disney, I'm yeah. As a matter of fact, just like that. But I catch y'all on the flip side, man. Cause I'm super. Oh, so. Dunque, dice il mago, se ho capito bene, tu, uomo di paglia, vorresti un cervello. Tu, uomo di latta, vorresti avere un cuore generoso. Tu, leone, vorresti essere un coraggioso. E tu, Dorothy, vorresti tornartene a casa. Beh, io sono un mago potente, sono molto potente, ma i miei sono solo trucchi. E a voi serve una vera magia. Ci sono cose che vanno oltre la mia possibilità e non saprei proprio come aiutarvi. I quattro amici, sentendo le parole del mago, vengono presi dallo sconforto. Ma il mago, pensoso, di colpo gli si illumina il volto. In qualche modo penso di poter fare qualcosa per voi. Se riuscirete a portarmi la scopa della strega dell'Ovest,
io vi aiuterò. I quattro amici non hanno la minima idea di come trovare e rubare la scopa alla strega dell'Ovest. Ma da che mondo è mondo, quando hai un desiderio che viene dal cuore, il mondo si piega perché si avveri. Si deve solo porre molta attenzione ai segnali e a ciò che accade intorno. Ed ecco che Toto, preso da un'inspiegabile foga, fugge abbaiando dentro il bosco. Lo inseguono in mezzo a rovi spinosi, cespugli ed alberi. Sentono dei guaiti e poco più avanti vedono inorriditi che Toto viene rapito dalle guardie della strega dell'Ovest e viene portato dentro il suo castello. Ognuno dei quattro amici ama profondamente Toto e nessuno di loro lo lascerebbe mai nelle mani di una strega cattiva. Quindi studiano una strategia. Mr. Bombastic, tell me fantastic, touch me on me box, she says Mr. Romantic, tell me fantastic, touch me on me box, she says Mr. Smooth, just like a silk, soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover, now take me fin no filled with my sexual physique. You know me well, Bill, do me, oh my, well, well, can't you tell? I'm just like a turtle crawling out of my shell. Girl, you captivate my body, put me under a spell. With your couscous perfume, I love your sweet smell. You're the young girl who can ring my bell and I can take rejection. So you tell me go to well, I'm bombastic. Tell me fantastic. Touch me on my back, she says I'm Mr. Rowe. Kiss and caress, rub down every strand of your pan bitches. I'm bombastic, rated as the best you should get. Nothing more, nothing less. Give me your digits, chat on your address. I bet you confess when you put me to the test that I'm bombastic. Tell me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Boom. She says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic. Touch me on me box. She says I'm Mr. Bombastic. Why? Girl, your admiration it a leap me from the start. With such physical attraction, girl, you know to feel the spark. I want a few words. Now go tell you no sweet talk. Now go laba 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 la na chat pure fart. I'll get straight to the point, like a aura dart. I'm lay down on my jacuzzi and get some bubble bath. Only song you will hear is the beating of my heart, and we will and have some sweet pillow talk. I'm bombastic, tell me fantastic. Touch me on my box, she says I'm Mr. Rowe. Tell me fantastic, she tickle up my box, she says I'm Mr. Bombastic. Tell me fantastic, touch me on my box, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic, touch me on my box, she says I'm Mr. Boom. What you say, girl? Quelli che apparentemente sembrano invincibili hanno sempre un tallone d'Achille. Ora i quattro amici hanno la scopa della strega dell'Ovest e hanno tutto ciò che serve. Ebbene, a quanto pare, i nostri piccoli eroi sono riusciti nel loro intento. Ma riflettendo su quanto è accaduto, eravamo partiti da uno spaventapasseri senza cervello, un uomo di latta senza cuore e un leone senza coraggio, o sbaglio. E poi abbiamo scoperto che il mago di Oz è un imbroglione, le cui magie sono solo trucchi da baraccone. Allora, come possiamo spiegare ciò che è accaduto? Il fatto è che noi chiamiamo magia, miracolo, tutti gli accadimenti ai quali non riusciamo a dare una spiegazione. Ma una volta scoperto il trucco, tutto ci sembra facile, anzi, a volte anche banale. Ed è così che vanno le cose, cari amici. Non c'è bisogno di nessuna magia per avere il cervello, un cuore
è il coraggio. C'è solo bisogno di avere un vero e profondo desiderio, una forte motivazione. Tutto il resto arriva da solo. Tutta quanta